Non abbiamo vinto, è... Io ti caccomani Io una volta li ho detto, c'era la forma C'era il centro del re Se non ha detto il re Non so che è un ruolo Non cazzo, c'è un palito Non riesci a farlo Eh, ma come vuole Non riesci a farlo Non riesci a farlo Non riesci a farlo Non riesci a farlo Non riesci a farlo